Sì, grazie, ma prima devo andare in bagno. No, Cilberto, ma proprio adesso devi fare la doccia, dai fammela fare a me che sto tutto sudato. No, e che palle, vattene in camera tua, quando a fine la togliavo io. E dai, esci da sta doccia, sbrigati, su. Esci da sto bagno che se non te gonfio. Ma chi gonfio, gonfiati quel pisellino che c'hai, dai, esci. Giulia. Oddio, che casino che ho confinato. Ma che fai? Aspetta che ti asciugo. Vado, Dio, non devi guardare, non devi guardare. Non devi guardare. Attenta che cadi. Oggi ho per voi una classifica abbastanza insolita, film famosi con l'uso più frequente della parola ****. Beh, in testa alla classifica c'è The Wolf of Wall Street con Leonardo Di Caprio, dove la parola compare ben 569 volte. ben posizionato è anche SOS Summer of Sam Panico New York di Spike Lee con 435 ****. A seguire Casino di Martin Scorsese con Robert De Niro, Sharon Stone e Joe Pesci, dove la parola viene usata 422 volte. In Pulp Fiction di Tarantino **** viene pronunciato 265 volte. e chiudiamo la nostra top 5 con il grande Lebowski dei Fratelli Coin che ha soltanto 260 ****. Bene, lo sapevate? Grazie per averci seguito e un grande **** a tutti voi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.